Padre, padre, padre. Padre, padre, padre. D'amori uguali a madre. Dov'è la tua dimora? Il cuor ti pensa ogni ora. Ti sa vicino eppur lontano a questo mondo estraneo. Padre, padre, padre. Chiamo senza posa. Dove il seno tuo riposa? Giochi, cure e vanità. Più non ti appartengono qua. Le ombre come coltre offuscano linee e forme del tempo che non c'è e memoria non ha di sé. Ma tratti e suon di te come testamento li ha tracciati in me. E mentre sbuffo ed ingannevole scorre il passo debole dell'umanità incerta e smarrita, il volto tuo sorride e addita una felicità dilatata soltanto rimandata. Padre, padre, padre. Tante son galassie e stelle e te cerco tra quelle. E mentre guardo e siedo rapita e ansiosa chiedo quanto lasso ancora ci separa. Fulmine a una scintilla mi rischiara. Ora so che sarà l'istante di un'eternità. a Grazie a tutti.